Dannazione! Ne ho abbastanza di te, signorina! Sei tu quella che vuole che io... Li hai offesi tutti! E hai offeso me! Ho seguito le regole! Tu non sai quello che hai fatto! A te! Il regno sarà messo a ferre copo se non vi porrai rimedio! Mi vuoi ascoltare? Io sono la regina! Tu devi ascoltare me! È così! Ingiusto! Ingiusto? Non si importa niente di me! Questa storia del matrimonio è quello che vuoi tu! Ti sei mai chiesta che cosa voglio io? No! Non fai altro che dirmi che cosa devo fare, che cosa non devo fare, cercando di farmi diventare come te! Beh, io non voglio diventare come te! Ti comporti come una bambina! E tu sei... un mostro! Ecco cosa sei! Merida! Non sarò mai come te! No, non farlo! Preferisco morire che essere come te! Merida, tu sei una principessa e io esigo che tu ti comporti come tale! Merida! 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 Santo cielo! Oh no! Che cosa ho fatto? No! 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 No!